Giovedì 13 marzo Cancro abbiate fiducia, la magia esiste e oramai lo sapete che la vita, certe volte, opera in strani ma straordinari modi. Leone, meno male che la luna nel segno, sorridente ad urani in ariete, vi rende brillanti, pieni di soluzioni o di alternative a piccoli e grandi problemi. Vergine con Nettuno contro, molto meglio non proiettare le proprie aspettative sulla persona amata. Il risveglio potrebbe essere duro e penoso. Bilancia, il troppo orgoglio nei rapporti a volte riesce a provocare dei danni enormi. Scorpione, non subite la costruzione dovuta a impegni improrogabili, trascinandovi nelle cose di tutti i giorni senza far mai trasparire pena, sforzo e sofferenza. Sagittario, vorreste cambiare ma attrattivi a sale la paura dell'ignoto, vorrete modificare certe abitudini ma sentite che costituiscono la vostra stabilità. Capricorno, avrete la sensazione che tutti siano in attesa di un vostro passo falso per puntare il dito e rimproverarvi senza sapere bene il perché. Acquario, la luna e il leone rischia di farvi trascorrere la giornata con il cuore in tempesta, con il risultato che sarete un po' troppo ombrosi. Pesce il sole nel segno crea un bel trigono con Saturno e Scorpione. Lasciatevi abbracciare e coccolare dalle poche vere amicizie che avete. Date il meglio in una causa comune, con entusiasmo e disponibilità a cose che sono diventate merce rara. Grazie a tutti.